Una lettera al presidente della Repubblica Austriaca Van der Bellen per spiegare come Jesolo si stia attrezzando per la stagione balneare al tempo del coronavirus. L'hanno inviata il presidente dell'Associazione Jesolana Albergatori Alberto Maschio e del Consorzio Imprese Turistiche Jesolo Venice Luigi Pasqualinotto, aprendo così un filo diplomatico con Vienna in vista delle vacanze estive. Van der Bellen aveva apertamente invocato un aiuto per i vicini del sud. Visto che l'Austria è una di quelle che in questo momento sta tenendo i confini chiusi, sta ponendo qualche difficoltà in più, crediamo, siamo convinti che fosse giusto spiegargli meglio qual è la situazione, evitando possibili deviazioni di informazione, ma dicendogli come ci stiamo preparando e come stiamo affrontando questo inizio di stagione. Per Jesolo è l'anno zero. Tra diversi albergatori la previsione è che almeno per questa prima parte della stagione, se va bene, si fatturerà a metà dell'anno scorso. Alcuni hotel potrebbero addirittura rinunciare all'apertura, ma non manca neanche qualche timido segnale positivo. Noi abbiamo aperto l'albergo e questa sera siamo pieni, abbiamo tutte le stanze occupate e perciò vuol dire che c'è la voglia di mare, c'è la voglia di vacanza. Sfortunatamente abbiamo le regioni ancora chiuse, ma se dovessero aprire io credo che non lavoreremo come il 2019, ma un 50-60% di fatturato lo dovremo fare. L'albergo aperto, anche con margini di guadagno molto inferiori all'anno precedente, rappresenta una boccata d'ossigeno vitale per i tanti lavoratori stagionali che quest'estate rischiano di rimanere senza occupazione. Le prenotazioni di questi giorni confermano peraltro come la crisi si vinca eliminando l'incertezza. Da quando sono arrivati dei protocolli, da quando è stato dato un orizzonte temporale, che è quello che abbiamo sempre chiesto, perché quello che ha fatto più danni in questo periodo è stata l'incertezza. Da quando è stata data una luce in fondo al tunnel che dava una proiezione del poter fare vacanze, di potersi muovere, di potersi spostare dalle regioni, le prenotazioni hanno ripreso un po' di vita. Certo, non ai regimi ai quali eravamo abituati in questo momento, però si è risvegliata un po' di fiducia. Confidiamo che succeda altrettanto nel momento in cui diranno in Austria, anche in Germania, potete viaggiare tranquillamente.